Buongiorno, buongiorno amici di Giulio, Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo. Cari amici, vogliamo informarvi soprattutto a tutti coloro che hanno il permesso di soggiorno per affidamento o coloro che vogliono chiedere il permesso di soggiorno per affidamento. Come noi sappiamo qua in Italia, alcune volte le cose cambiano in fretta, dovete preparatevi perché prima alcune questure d'Italia facevano questo permesso di soggiorno di affidamento anche senza passaporto, ma ora tante questure, alcune questure hanno cominciato soprattutto del sud a chiedere l'obbligo del passaporto per fare il permesso di soggiorno di affidamento. Ma i ragazzi mi stanno dicendo, ma io da minorenne, che ho finito minorenne ora qua, già soltanto 15 giorni, mi chiede ora di avere il passaporto, come io devo fare il permesso di soggiorno per affidamento? Perché il tribunale mi ha dato il decreto per dire che no, io devo essere in comunità fino al compimento di 21 anni, perché io sto andando a scuola. Ma cosa io devo fare ora? Non ho il passaporto, cosa devo fare per rinnovare il permesso di soggiorno? Significa ora sarò bloccato. Vedi le difficoltà che i ragazzi stanno presentando perché le questure non vogliono fare il passaporto, dicono ai ragazzi no, di andare a cercare a fare il passaporto nell'ambasciata del loro paese di origine. Ma il ragazzo dice che ma noi siamo, per esempio un ragazzo di Siracusa mi ha detto ma noi siamo a Siracusa in questo tempo di emergenza che non si può andare anche perché il ragazzo di Bangladesh deve andare all'ambasciata a Milano per cercare come a fare il passaporto o a chiedere un certificato di nazionalità lì all'ambasciata. Il ragazzo ha detto ma in questura mi hanno dato un biglietto per dire che no, entro 10 giorni se io non porto il passaporto la mia pratica sarà spenta, non lavorerai. Significa ma io 10 giorni, siamo nel tempo di emergenza di coronavirus, come io devo andare a Milano a fare il passaporto io in Sicilia? C'è divieto di spostamenti, 10 giorni, significa è impossibile perché il governo ha chiuso ancora non si può spostarsi nelle altre regioni. Cosa io devo fare? Per questo noi stiamo parlando per questi poveri ragazzi, cosa devono fare entro 10 giorni di portare il passaporto, l'ambasciata a Milano. Il ragazzo della questura di Siracusa cosa deve fare? Anche voi autorità, di vedere queste cose. Noi chiediamo sempre, noi stiamo parlando per la voce di coloro che non possono parlare, non hanno la voce per parlare, nessuno li ascolta. Se noi non ascoltiamo loro, come i ragazzi devono fare? Per questo noi vogliamo aiutarli. Noi stiamo chiedendo, siamo nel tempo di emergenza. Si può vedere uno che viene per il suo permesso di soggiorno per regolarizzare la sua situazione. Ci sono alcune cose che bisogna rivedere, di non chiedere, si chiede il passaporto, il ragazzo finisce, diventa maggiorenne da poco, è diventato maggiorenne da poco, come deve fare per avere questo passaporto? Si chiede anche, tutti devono avere il passaporto, ma ci sono alcuni ragazzi neo-maggiorenni che hanno per chiedere l'affidamento, devono andare anche all'estero per chiedere il passaporto, se l'ambasciata non c'è qua in Italia. Ma bisogna vedere queste cose, anche il tribunale, quando il tribunale fa il decreto di affidamento, credo che c'è l'obbligo che quello ragazzo deve rimanere in comunità. Allora, per rimanere in comunità il ragazzo non deve rimanere lì senza documento, ma cosa farà? Significa perché il tribunale controlla anche, per dire che quel processo di integrazione che il ragazzo deve fare, ma il ragazzo non ha il documento, non può andare a lavorare senza contratto, perché i datori di lavoro non possono fare il contratto, il ragazzo non ha il documento, non possono fare il contratto. Significa quale integrazione si deve dare al ragazzo che non ha il passaporto? Deve rimanere in comunità così 2 anni, 3 anni senza fare niente perché non ha il passaporto, non ha questa possibilità di andare a fare il passaporto. Io conosco alcuni ragazzi anche del Niger, per fare il passaporto ha potuto fare 1 anno per avere il passaporto. Vai, tornare, fai così, tornare. Il ragazzo era veramente stanco, ha rischiato anche di perdere il suo permesso di soggiorno, vedi? Ma questa è maggiorenne che lavora, che ha fatto questo passaporto con tante difficoltà, ma quello che è neo maggiorenne, da poco che è diventato maggiorenne, cosa deve fare per avere il passaporto, per andare a rinnovare il permesso di soggiorno di affidamento? Diventa difficile. Personalmente io ho assistito a queste cose. Il ragazzo chiede così, dice, ah no, tu sei diventato maggiorenne, deve portare qua il passaporto.
o il documento equivalente che deve andare all'ambasciata. L'ambasciata si trova dove? A Milano. Con questo tempo di corona c'è emergenza che non si può spostarsi tra regioni, e poi si dà al ragazzo non lo so, ordinanza del questore per dire no, entro 10 giorni di portare qua il passaporto, se no finito la pratica sarà archiviata. Ma entro 10 giorni in questo tempo, mamma mia, questo qua noi stiamo parlando a voi, anche le questore d'Italia, di vedere queste cose, di firmare un'ordinanza così, per dire che entro 10 giorni di portare il passaporto, il tempo di emergenza, ma l'utente, l'immigrato andrà dove per chiedere questo passaporto? Bisogna vedere, cosa noi stiamo parlando, questa è veramente la verità. Ci sono alcune cose, bisogna vedere bene, bisogna vedere anche come il mondo è, la situazione attuale che siamo nell'emergenza coronavirus. Noi sappiamo, il governo ha prorogato alcuni i documenti, ma ci sono alcuni che non hanno i documenti, hanno l'obbligo di fare il documento per poter lavorare, per poter essere in ordine con tutto. Ma cosa devono fare? Per questo noi abbiamo parlato, perché tanti ragazzi mi stanno chiamando, quelli che hanno i permessi di soggiorno, che vogliono passare, hanno i permessi di soggiorno di affidamento, ma hanno detto, ma ora noi cosa dobbiamo fare? Non dobbiamo ancora neanche andare a lavorare se troviamo il lavoro. I datori di lavoro non possono neanche fare i contratti di lavoro, perché i ragazzi non hanno i documenti validi per fare un contratto di lavoro. Questa cosa bisogna rivedere, cari amici. Io vi chiedo sempre di essere coraggiosi, di aspettare, si sbloccherà la situazione, perché il governo italiano, con un nuovo governo, speriamo che anche le cose andranno bene. Per questo stiamo aspettando, diciamo a voi, di avere la speranza, si sistemeranno le cose, soprattutto in questo tempo di emergenza. Per me non si doveva vedere la scadenza dei passaporti, non si doveva vedere anche i passaporti, si vede comunque, se l'immigrato aveva passaporto all'inizio si vede sì, ma colui che non ha neanche il passaporto, entro 10 giorni dove troverà il passaporto? Anche se uno che ha l'appuntamento, perché gli altri mi hanno detto, ma io che ho l'appuntamento per esempio a giugno, ma andare a chiedere il passaporto non è semplice come si vede qua in Italia. In Italia quando qualcuno va in questura o al comune o a chiedere il passaporto si passa almeno un mese e mezzo a il passaporto, ma gli altri stati può aspettare anche un anno e mezzo per avere il passaporto. Ma non è semplice così chiedere il passaporto. E poi si dice già l'immigrato no, deve andare a cercare il passaporto. Ok, io vi sto consigliando ragazzi, coloro che hanno la possibilità, dove sono le zone in cui c'è l'ambasciata lì, potete andare già dall'ambasciata a chiedere un certificato di nazionalità, un certificato che l'ambasciata può scrivere se ci sono degli impedimenti per chiedere il passaporto. E così potete chiedere. Allora, a coloro che, perché qua, queste cose qua bisogna sempre vedere. Ci sono alcuni ragazzi qua, hanno anche delle protezioni sussidiarie. Alcuni hanno anche delle protezioni sussidiarie, significa che non hanno neanche il passaporto. Allora, come devono fare? Se lui aveva chiesto protezione sussidiaria, l'avevano dato in commissione perché aveva dei problemi nel suo paese. Ma come mai si sta mandando a lui andare dall'ambasciata a chiedere un certificato? Colui che ha staccato con il suo paese non vuole avere niente a che fare con il suo paese. Io conosco un ragazzo libico, si chiede no, ha avuto dalla commissione la protezione sussidiaria. Allora va in questura, lui chiedeva il titolo di fiato perché voleva andare fuori Italia. L'hanno detto no, vai dalla tua ambasciata a chiedere un certificato. Il ragazzo ha detto ma io che ho avuto il problema con questo governo, quello che è lì del libico lì, mi mandate ancora lì a chiedere un documento lì, ma io non posso andare lì a chiedere il documento. Vedi le difficoltà che i ragazzi hanno. Per questo noi chiediamo alle altre persone, alle altre autorità, di andare anche in borghese, dove ci sono gli immigrati davanti alle questure, ad essere anche lì, a vedere quello che si passa lì, a vedere anche come le cose vanno, e così si renderanno conto della sofferenza degli immigrati, di tanti immigrati che soffrono. Si renderanno conto veramente. Io sto chiedendo alle autorità locali di mandare anche dei commissari, di essere lì in mezzo agli immigrati per osservare almeno, osservare, io vi sto chiedendo,
Perché quando si dice così alcuni pensano che no, è una cosa che stanno mentendo. No, stiamo dicendo la verità. Io non posso dire tante cose, ma io sto dicendo che voi stessi, non è semplice. Così gli immigrati qua in Italia, o non so, tutto il mondo, sono sempre le persone deboli, soffrono, sono nella condizione della debolezza, perché trovano sempre delle barriere veramente, come se non sono ben accolti, delle barriere così. Bisogna togliere tutte le barriere della vita per rendere il mondo migliore, il mondo di tutti, l'Italia di tutti, di tutto il mondo. Arrivederci.